Guarda Indossare Indossare Pantaloni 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 Basso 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 Assonnato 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 Macellaio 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 Occhiata Vincere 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 Pavone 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 Puothoi Deserto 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 Guarda Guarda, indossare, indossare, pantaloni, pantaloni, basso, basso. assonnato macellaio occhiata vincere vincere pavone pavone diserto diserto influenza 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 soggetto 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 motoscafo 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 sirana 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 onore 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 aereo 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 lattuga collina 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 lata esploro esploratore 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 Lavagna. Influenza. Influenza. Soggetto. Soggetto. Motoscafo. Motoscafo. Sirena. Sirena. Onore. Onore. Aereo. Aereo. Lattuga. Lattuga. Collina. Collina. Esploratore. Esploratore. Lavagna. Lavagna. Canguro. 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 Cameriera. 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 Sera. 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 Gelato. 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 Piramide. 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 Pari. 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 Secondo. Secondo. secondo secondo pane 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 capo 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 ravanello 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 canguro canguro cameriera cameriera sera sera gelato gelato piramide piramide pari pari secondo secondo pane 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 capo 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 ravanello ravanello arrabbi arrabbiato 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 Anacronismo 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 Custo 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 Acqua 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 Camera da letto Camera da letto Camera da letto Camera da letto Tacchino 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 Formaggio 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 Stagno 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 Controllo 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 Arrabbiato Amacronismo Anacronismo Culto Culto Acqua Acqua Camera da letto Camera da letto Pecchino Pecchino Formaggio Formaggio Libreria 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 Stagno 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 Controllo Controllo Ricorda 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 Cultura Culturale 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 Tacco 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 Partire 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 Kg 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 Cucchiaio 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 Kg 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 rendere vantaggio vantaggio sommario sommario contadino contadino gusto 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 maiale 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 ippapotamo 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 cantare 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 veicolo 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 presente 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 rendere rendere vantaggio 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 sommario sommario contadino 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 gusto gusto maiale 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 ippapotamo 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 cantare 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 veicolo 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 centro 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 adorazione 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 scuola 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 Voce Gravità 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 Organo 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 Scienziato Scienziato Dente di Leone Dente di Leone Dente di Leone Dente di Leone Poliziotto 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 Origine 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 Centro Centro Adorazione Adorazione Scuola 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 Voce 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 Gravità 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 Organo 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 Scienziato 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 Dente di Leone Dente di Leone Dente di Leone Poliziotto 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 Origine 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 Servizio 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 Stivali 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 Giunca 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 Soldato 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 Matrimonio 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 Cieco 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 Affitto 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 Liscio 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 Costola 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 Ricevere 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 Servizio Servizio Stivali Stivali Giunca Giunca Soldato Soldato Matrimonio Matrimonio Cieco Cieco Affitto Affitto Liscio Liscio Costola Costola Ricevere Ricevere Appartamento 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 Saltare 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 Noyoso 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 Bárbaro Bárbaro Barbaro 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 Talento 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 Coperta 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 Cercare cercare mesi pericoloso ottobre ottobre appartamento saltare noioso noioso barbaro barbaro talento talento coperta coperta cercare cercare mese mese pericoloso pericoloso ottobre ottobre oncia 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 linea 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 scegliere scegliere litro litro bellissimo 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 un bicchiere latte un bicchiere latte un bicchiere di latte continua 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 individuare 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 borsetta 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 oncia linea scegliere litro bellissimo bellissimo coro coro un bicchiere di latte un bicchiere di latte continua continua individuare individuare borsetta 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 fantasia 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 cucinare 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 borsetta person person Personaggio Personaggio Box auto Box auto Box auto Box auto Passato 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 Fidanzamento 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 Aderire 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 Decennio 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 Benedire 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 Otto Otto Fantasia Fantasia Cucinare Cucinare Personaggio Personaggio Box Auto Box Auto Passato Passato Fidanzamento Fidanzamento Aderire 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 Decennio Decennio Benedire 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 Trascorrere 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 cravatta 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 orrore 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 onda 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 interesse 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 pesca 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 definizione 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 PASTO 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 SPISE SHATTLE SPISE SHATTLE SPISE SHATTLE SPISE SHATTLE NAVICEELLA SPAZIALE NAVICEELLA SPAZIALE NAVICEELLA SPAZIALE TRASCORRERE CRAVATTA CRAVATTA ORRORE ORRORE ONDA ONDA INTERESSE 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 PASTO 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 SPISE SHATTLE SPISE SHATTLE NAVICEELLA SPAZIALE NAVICEELLA SPAZIALE IMMAGINE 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 TECHNOLOGIA TECHNOLOGIA BOMBAS IMMAGINE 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 Bomba Familiare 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 Genio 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 Caramella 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 Biblioteca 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 Gioiello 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 Recomandare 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 Tecnologia Un milione Un milione Bomba Bomba Familiare Familiare Genio Caramella Caramella Biblioteca Biblioteca Gioiello Gioiello E' Recomandare? E' Recomandare? E' Recomandare? Plutone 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 Stella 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 Divano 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 Corso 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 Lotto Lotto Cane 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 Forte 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 Cane Encarni 松队 Certifico Spendio Capaccio Plutone Stella Diecimila Divano Corso Lotto Cane Forte Famiglia Lampione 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 Quasi Quasi Fatica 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 Camille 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 Gli Gli Sport Gli Sport Gli Sport Gli Sport Nozione Cento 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 Corso Ricordare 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 Complesso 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 Sicuro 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 Lampione Lampione Quasi Quasi Fatica Fatica Camile Camile Gli sport Gli sport Nozione Nozione Cento Cento Ricordare Ricordare Complesso Complesso Sicuro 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 Commento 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 risiedere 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 alga marina alga marina alga marina alga marina coraggio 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 cestino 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 elettricità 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 droghiere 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 conto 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 squillare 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 urano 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 Commento Commento Risiedere Risiedere Algo marina Coraggio Coraggio Cestino Cestino Elettricità Elettricità Droghiere Droghiere Conto Conto Squillare Squillare Urano Urano Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Destino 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 Decino Sposare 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 Dissolvenza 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 Febbre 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 Adulto Piscina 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 Semplice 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Destino Destino Durante Durante Sposare Sposare Tosse Tosse Dissolvenza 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 Adulto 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 Piscina Piscina Semplice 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 Tenda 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 Luglio Luglio Dettaglio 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 Svelare. Rosso. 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 Grande. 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 Lotta. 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 Violoncello. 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 Tenda. Tenda. Razzo. Razzo. Banana. Banana. Luglio. Luglio. Dettaglio. Dettaglio. Svelare. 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 Rosso. Rosso. Grande. Grande. grande lotta lotta violoncello incontro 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 bordo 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 eterno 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 letteratura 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 orso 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 municipio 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 preda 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 tronda tromba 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 costoso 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 amiragli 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 Bordo Eterno Letteratura Orso Municipio Municipio Preda Tromba Tromba Costoso Amiraglio Amiraglio Cancello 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 Fusione Barriera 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 Nativo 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 Ostrica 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 Studioso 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 Cancello Esempio ci Esempio Cancello Cancello Domenica. Cancello. Cancello. Sopravvivere. Sopravvivere. Fusione. Fusione. Barriera. Barriera. Barbiere. Barbiere. Nativo. Nativo. Ostrica. Ostrica. Estudioso. Estudioso. Esempio. Esempio. Domenica. Domenica. Zucca. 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 Carità. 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 Guadagnare. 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 Negozio di animali. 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 barca professione professione tradizione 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 stanco stanco ioio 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 zucca zucca carità carità guadagnare guadagnare negozio di animali negozio di animali pelle pelle barca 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 professione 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 tradizione tradizione stane stanco stanco ioio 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 tempo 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 ma fumo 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 pescheria pescheria nascondere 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 ciclismo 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 Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Dentifricio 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 Bastoncini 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 Festival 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 Tempo Tempo Tema Tema Fumo Pescheria Pescheria Nascondere Nascondere Ciclismo Ciclismo Pistola d'acqua Pistola d'acqua Dentifricio Dentifricio Bastoncini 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 Festival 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 Scienza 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 giro giro asciutto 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 pregare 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 volpe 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 palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla avanti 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 importare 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 anguria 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 ginocchio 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 scienza scienza giro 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 asciutto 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 pregare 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 volpe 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 palestra della giungla palestra della giungla avanti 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 GINOCCHIO CRESCITA SBAGLIATO SBAGLIATO MENTO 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 Speciale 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 Forno Forno Finale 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 Poesia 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 Manifesto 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 Crescita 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 SBAGLIATO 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 MENTO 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 SPECIALE SPECIALE CUCINA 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 MENTO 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 COSE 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 PORTAFOGLIO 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 TAMBURELLO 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 CUORE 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 intelligente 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 lavello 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 polvere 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 aritmetica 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 gufo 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 rifugio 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 cose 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 portafoglio portafoglio tamburello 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 cuore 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 intelligente più li i simultaneare 资 professori van us здесь l'u jak polvere polvere aritmetica aritmetica gufo gufo rifugio esistenza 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 pistola giocattolo pistola giocattolo pistola giocattolo pistola giocattolo simbolo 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 aspettarsi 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 accadere occhialino civiltà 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 genitori genitori manuale manuale fallire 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 esistenza esistenza pistola giocattolo pistola giocattolo simbolo simbolo aspettarsi aspettarsi accadere accadere occhiolino occhiolino civiltà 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 genitori genitori manuale manuale fallire fallire infanzia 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 mente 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 condurre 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 predire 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 separata periseveranza periseveranza mollusco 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 Marte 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 Pinguino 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 Controversia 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 Teatro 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 Infanzia Infanzia Mente Mente Condurre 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 Mollusco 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 Marte Marte Pinguino Pinguino Controversia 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 Teatro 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 Spiegazione Biologo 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 Ufficio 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 Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Balletto Balletto Spezzatura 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 Armonica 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 Maniglia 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 Ingoiare Divertito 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 Spiegazione Spiegazione Biologo Ufficio Ufficio Una tavoletta di cioccolato Balletto Balletto Spezzatura Spezzatura Armonica Armonica Maniglia Maniglia Ingoiare Ingoiare Divertito Divertito Critica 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 Piovoso Pioveso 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 Collo Parallelogrammo Orologio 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 Splendere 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 Lode Lode Ritmo Critica Piovoso Piovoso Orologio Orologio Splendere Splendere Ritmo Ritmo Strato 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 Favola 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 Stanza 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 Utile Stanza Stanza Utile Stanza Utile ricco tavola cammello rospo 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 divario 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 tavolo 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 strato strato orsacchiotto di peluche orsacchiotto di peluche favola favola stanza utile stanza utile stanza utile ricco ricco tavola tavola cammello cammello rospo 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 Cassetta postale Gestire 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 Sala da pranzo Sala da pranzo Sala da pranzo Sala da pranzo Grigio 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 Bacchette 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 Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Cartolina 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 Condividere Altezza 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 Vittoria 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 Cassetta postale Cassetta postale Gestire Gestire Sala da pranzo Sala da pranzo Grigio Grigio Bacchette Bacchette Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Altezza Altezza Vittoria Vittoria Sospetto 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 Conoscenza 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 Grado Largo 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 Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Mensola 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 Terribile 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 Negozio di vestiti Negozio di vestiti Negozio di vestiti Negozio di vestiti Cibo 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 Ingegnare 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 Sospetto Sospetto Conoscenza Conoscenza Grado Grado Largo Largo Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Mensola Mensola Terribile Terribile Negozio di vestiti Negozio di vestiti Cibo Cibo Ingegnare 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 Soggezione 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 Prevalere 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 TV e film? Sveglia. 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 Muscolo. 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 Lavastoviglie. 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 Colpire. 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 Nero. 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 Attenzione. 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 Pianista. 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 Soggezione. Soggezione. Prevalere. Prevalere. TV e film. TV e film. Sveglia. Sveglia. Muscolo Muscolo Lavastoviglie Lavastoviglie Colpire Colpire Nero Nero Attenzione Attenzione Pianista Pianista Vista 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Figlie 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 Trasporto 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 Struzzo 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 Contento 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 Asciugamano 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 Progetto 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 Sedano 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 Giuvedì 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 Vista Vista In ritardo In ritardo Figlia Figlia Trasporto Trasporto Struzzo Struzzo Contento Contento Asciugamano Asciugamano Progetto Progetto Sedano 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 Giuvedì Giuvedì Gravitazione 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 Traffico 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 Storico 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 Scopo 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 Anuale Anuale Anuali Anuali comico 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 Disgusto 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 Già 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 Pieno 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 Gravitazione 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 Traffico Traffico Storico Storico Scopo Scopo Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Annuale Annuale Disgusto Disgusto Già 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 Melanzana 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 Miracolo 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 Percento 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 Materiale scolastico Foresta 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 Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Guaio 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 Ciotola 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 Abitudine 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 Disco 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 Melanzana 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 Miracolo Miracolo Percento Percento Materiale scolastico Materiale scolastico Foresta Foresta Ciotola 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 Prugna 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 Esca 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 Dicembre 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 Coscia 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 Fronte Fronte Unione Unione Martedì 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 Lavoro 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 Genere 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 Dolorante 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 Prugna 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 Esca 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 Dicembre Dicembre Coza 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 Cisco Cosa Foxa Cosa Cosa й Martedì Lavoro Lavoro Genere Genere Dolorante Dolorante Collana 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 Indietro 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 Giallo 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 Governo Governo Penna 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 Centesimo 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 Piano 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 Posteggio Nei taxi Posteggio Nei taxi Posteggio Nei taxi eroe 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 collana collana indietro giallo giallo governo penna penna centesimo centesimo piano piano sveglio sveglio posteggio dei taxi posteggio dei taxi eroe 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 circostanza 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 preparare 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 smettere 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 bottiglia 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 Cilindro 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 Avere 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 Faro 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 Avvocato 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 Una fitte di pane Una fitte di pane Circostanza Circostanza Preparare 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 Smettere Smettere Punto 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 Bottiglia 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 Cilindro Cilindro Avvocato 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 Ambulanza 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 Balena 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 Fiume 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 Cannavolo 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 Lampada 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 Rugby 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 Le Quantità Le Quantità Le Quantità Le Quantità Inferno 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 Cappotto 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 Fiume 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 Pallavolo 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 Lampada Cannavolo La Gallia Pallavolo Lampada Lampada Rugby Rugby Le Quantità Le quantità Inferno Inferno Azienda agricola Azienda agricola Cappotto Cappotto Aperto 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 Coscienza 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 Settimana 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 Profumo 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 Diamante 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 Economia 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 Negocio di scarpe Negocio di scarpe Negocio di scarpe Disagio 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 Brutto Salute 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 Aperto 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 Settimana Profumo Profumo Diamante Diamante Economia Economia Negocio di scarpe Negocio di scarpe Disagio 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 Brutto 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 Salute Salute Per Recuperare aan Laten Recooperare Be R Hans R готов favore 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 significare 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 piccolo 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 economico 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 vocazione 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 croco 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 freddo mercoledì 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 Diapositiva Diapositiva Recuperare Recuperare Favore Favore Significare Significare Piccolo Piccolo Economico Economico Vocazione Vocazione Croco Croco Freddo Freddo Mercoledì Mercoledì Diapositiva Diapositiva Luna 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 Forbici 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 Palcoscenico Palcoscenico Crosta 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 Strumenti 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 Pijama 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 Banca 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 Giovane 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 pilota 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 spalla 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 luna luna forbici forbici palcoscenico palcoscenico crosta crosta strumenti pigiama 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 banca banca giovane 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 pilota pilota sted spalla spalla base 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 tulipano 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 immaginazione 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 maleducato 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 campagna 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 oceano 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 rilassare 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 crisi cavalletta base tulipano immaginazione maleducato campagna campagna oceano rilassare rilassare indipendenza crisi crisi cavalletta cavalletta bambola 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 popolare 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 metà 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 gigante gigante uccelli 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 costellazione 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 istruttivo romanzo romanzo mucca bocca male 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 bambola bambola popolare metà metà gigante gigante uccelli uccelli costellazione costellazione istruttivo istruttivo romanzo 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 bocca bocca male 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 mela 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 pumusto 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 fa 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 caldo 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 unicorno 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 via vasche da bagno vasche da bagno vasche da bagno vasche da bagno borsa del libro borsa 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 del libro borsa del libro qualità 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 Mela Mela Tumulto Tumulto Fa Fa Caldo Universo Unicorno Funivia Funivia Vasche da bagno Vasche da bagno Borsa del libro Borsa del libro Qualità Qualità Pulcino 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 Regno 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 Regalo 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 Biglietto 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 Regno Attività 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 Dente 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 Sembraio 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 creativo pulcino regno primavera regalo biglietto attività dente ritorno febbraio creativo creativo fine settimana fine settimana fine settimana fine settimana paradiso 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 nave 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 comando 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 diverso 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 motivo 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 eccellere macchina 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 contatto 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 fine settimana fine settimana paradiso paradiso nave nave comando comando diverso diverso sei sei motivo motivo eccellere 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 la minestra la minestra la minestra secolo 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 curiosità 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 Palloncino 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 Gelosia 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 Utile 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 Coca-Cola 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 Lupo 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 Unghia del piede Unghia del piede Unghia del piede Unghia del piede Narciso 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 La minestra La minestra Secolo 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 Curiosità Curiosità Palloncino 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 Gelosia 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 Utile Utile Palloncino Coca-Cola Coca-Cola Lupo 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 Unghia del piede Unghia del piede Unghia del piede Narciso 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 Macelleria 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 Televisione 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 inquinnamento ballerino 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 orologia cucu orologia cucu orologia cucu orologia cucu sbirciare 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 estendere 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 sopravvivenza sopravvivenza condanna frase condanna frase condanna frase condanna temperatura temperatura macelleria macelleria televisione televisione inquinnamento inquinnamento ballerino ballerino orologia cucu orologia cucu orologia cucu orologia cucu sbirciare sbirciare estendere estendere sopravvivenza sopravvivenza condanna, frase condanna, frase temperatura temperatura dieta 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 limite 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 pensare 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 cigno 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 un osicista un osicista un osicista un osicista un osicista periodo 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 volo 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 tall superficiale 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 uniforms Armonia Riveranza Dieta Limite Pensare Cigno Cigno Musicista Periodo Volo Volo Superficiale Superficiale Armonia Armonia Riveranza Riveranza Pennello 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 Bersaglio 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 Uniforme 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 Solo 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 Neuro Neutro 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 Pisello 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 Fretta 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 Scala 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 Manzo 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 Ape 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 Pennello Pennello Versaglio Versaglio Uniforme Uniforme Solo Solo Neutro Neutro Pisello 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 Fretta Fretta Scala Scala Manzo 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 Ape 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 Singone Singolo Tingolo Singolo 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 Mistero Lento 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 Specie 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 Prezioso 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 Semaforo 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 A distanza A distanza A distanza A distanza Occupato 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 Venerdì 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 Turno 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 Singolo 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 Mistero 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 Lento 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 Specie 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 Prezioso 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 Semaforo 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 A distanza A distanza Semana Occupato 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 Venerdì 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 Turno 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 Cubo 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 Gesso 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 Spirito Giove Giove Introdurre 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 Segretario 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 Vivace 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 Sole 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 Vesare Righello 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 Versare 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 Cubo Cubo Gesso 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 Spirito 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 Giove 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 Introdurre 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 Segretario Segretario Vesare Vivace Vedo Vivace Vesare Sole Soledurre Vesare Vesare Versare Versare Afferrare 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 Processi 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 Cortesia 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 Carta Gianni Carta I put Carta I put Carta I put sette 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 dentista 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 legale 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 finzione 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 stomaco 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 afferrare afferrare processi processi cortesia cortesia carta igienica carta igienica carta igienica sette sette dentista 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 Legale Finzione Finzione Stomaco Stomaco Perdonare Perdonare Gioielliere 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 Timido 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 Mostrare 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 Nucleare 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 Orecchini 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 Marina Militare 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 Camicetta Iniziale Pecora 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 Incubo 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 Gioielliere Gioielliere Timido Timido Mostrare Mostrare Nucleare Nucleare Orecchini Orecchini Marina Militare Marina Militare Marina Militare Camicetta Camicetta Iniziale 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 Pecora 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 Incubo Incubo Mettere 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 Moneta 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 Guadagno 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 Soleggiato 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 Articolo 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 Riserva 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 Notte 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 Ruvedo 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 Sopcchio Mettere Mettere Moneta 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 Guadagno Guadagno Soleggiato Soleggiato Articolo Articolo Riserva Riserva Notte Creatura Ruvido Granchio Granchio Facile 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 Fotografo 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 Calze Autoreggenti Calze Autoreggenti Calze Autoreggenti Guardati intorno. Profondità. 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 Ancora. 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 Presumzione. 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 Hanatera. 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 Carota. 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 Frutta. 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 Facile. Facile. Fotografo. Fotografo. Calze autoreggenti. Calze autoreggenti. Guardati intorno. Guardati intorno. Guardati intorno. Profondità. Profondità. Ancora. Ancora. Presumzione Presumzione Hanedra Hanedra Carota Carota Frutta Anguilla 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 Flauto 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 Strumento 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 Pescatore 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 Scarpe Fruttivendolo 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 Fondo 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 Sbucciare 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 Pescatore Addormentato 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 flauto strumento strumento pescatore scarpe scarpe fruttivendolo fruttivendolo fondo fondo passatempo passatempo sbucciare sbucciare addormentato addormentato bagno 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 argomento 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 Tupazzo di neve Rifiuto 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 Attuale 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 Nevoso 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 Quartiere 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 Primestre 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 Discutere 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 Cura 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 Bagno Bagno Argomento Argomento Tupazzo di neve Tupazzo di neve Rifiuto Rifiuto Attuale Attuale Nevoso Nevoso Quartiere Quartiere Trimestre Trimestre Discutere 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 Cura Cura Cittadina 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 Natura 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 Tracciare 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 Vino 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 Veloce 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 Giorno giorno cartone animato cartone animato polo grande magazzino grande magazzino grande magazzino grande magazzino cittadina cittadina natura natura tracciare tracciare vuoto vuoto vino vino veloce veloce giorno giorno cartone animato cartone animato polo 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 grande magazzino grande magazzino frustrazione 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 contentissimo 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 hotel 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 metro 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 ponte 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 consiglio dei ministri consiglio dei ministri consiglio dei ministri consiglio dei ministri immaginare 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 Prendere in prestito? Piccione Piccione Frustrazione Contentissimo Hotel Metro Metro Ponte Ponte Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Immaginare Immaginare Mobilia Mobilia Prendere in prestito? Prendere in prestito? Piccione Piccione Mantide religiosa Mantide religiosa Mantide religiosa Mantide religiosa Gamma Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare scimmia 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 attivo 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 trascurare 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 salvare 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 nazione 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 sciarba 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 un terzo un terzo un terzo un terzo un terzo madre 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 mantide mantide religiosa mantide religiosa gomma per cancellare gomma per cancellare scimmia scimmia attivo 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 trascurare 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 salvare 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 nazione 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 sciarba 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 un terzo un terzo madre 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 silenzioso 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 passione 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 Negozio di verdure Negozio di verdure Negozio di verdure Negozio di verdure matita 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 cometa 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 sorella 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 medico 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 patata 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 spezzolino spezzolino da denti spezzolino da denti spezzolino da denti insetti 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 Silenzioso Silenzioso Passione Passione Negozio di verdure Negozio di verdure Matita Cometa Cometa Sorella Sorella Medico Medico Patata Patata Spezzolino da denti Spezzolino da denti Insetti Insetti Ruolo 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 Correre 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 Bicchiere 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 Teoria Catturare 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 Insegnante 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 Casco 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 Sciare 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 Astronauta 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 Media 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 Ruolo Ruolo Correre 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 Bicchiere Bicchiere Teoria Teoria Catturare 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 Sciare. Astronauta. Astronauta. Media. Media. Dormire. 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 Mezzonotte. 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 Pomeriggio. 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 Rumore. Pomeriggio. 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 Responsabilità Passero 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 Alimentazione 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 Aeroporto Dormire Dormire Mezzonotte Pomeriggio Pomeriggio Rumore Rumore Corto Corto Responsabilità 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 Passero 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 Alimentazione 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 Antico Antico Aeroporto Aeroporto Aroporto Coccodrillo Crocodrillo Coccodrillo Coccodrillo Camino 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 Autista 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 Monumento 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 Panico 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 Riga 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 Letto Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Trasportare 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 O rompere. Coccodrillo. Coccodrillo. Camino. Camino. Autista. Autista. Monumento. Monumento. Panico. Panico. Riga. Riga. Letto. Letto. Un sacco di patatine. Un sacco di patatine. Trasportare. Trasportare. O rompere. O rompere. Lavoratore. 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 Succo d'arancia. Succo d'arancia. Succo d'arancia. Succo d'arancia. Soggiorno. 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 Suggiorno. sguardo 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 camminare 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 cielo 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 falegname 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 frigorifero frigorifero suolo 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 cassetto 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 lavoratore lavoratore succo succo d'arancia succo d'arancia soggiorno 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 sguardo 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 camminare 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 Falegname Frigorifero Frigorifero Suolo Suolo Cassetto Cassetto Pollice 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 Scogliattolo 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 Scuotere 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 Leopardo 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 Musicale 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 Delfino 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 Medio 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 Vedo Giudice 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 superstizione pollice scogliattolo scuotere scuotere leopardo leopardo musicale musicale delfino delfino cento milioni cento milioni medio medio giudice giudice superstizione superstizione autunno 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 disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti farfalla farfalla supermercato digitale fisarmonica fisarmonica contare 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 moltitudine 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 dipingere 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 contanti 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 autunno autunno disegnatore disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti farfalla farfalla supermercato supermercato digitale digitale fisarmonica fisarmonica contare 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 moltitudine moltitudine dipingere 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 contanti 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 i negozi i negozi I negozi. I negozi. Ombrello. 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 Centimetro. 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 Conflitto. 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 combattimento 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 spingere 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 palla da calcio palla da calcio palla da calcio palla da calcio bruciare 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 stimolo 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 svegliare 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 i negozi i negozi ombrello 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 centimetro centimetro conflitto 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 combattimento combattimento spingere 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 palla da calcio palla da calcio palla da calcio palla da calcio bruciare Bruciare Stimolo Stimolo Svegliare Svegliare Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Un'anime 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 Simboleggiare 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 Elemosinare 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 Capitale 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 Sedia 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 Cambio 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 Meccanismo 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 Tensione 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 Negozio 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 di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Una lattina di birra Una lattina di birra Un'anime Un'anime Simboleggiare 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 Elemosinare Elemosinare Capitale Capitale Sedia Sedia Cambio Cambio Meccanismo Meccanismo Tensione Tensione Venere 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 Frittata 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 Piacere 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 Diminuire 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 Madro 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 Intuizione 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 Piedi Animali Costruzione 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 Torta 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 Venere Venere Frittata Frittata Piacere Piacere Diminuire Diminuire Magro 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 Intuizione Intuizione Piedi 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 Animali Animali Costruzione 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 Torta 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 Cuculo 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 Orma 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 Cuculo Diminually Cuculo Cuculo Torta Cuculo Diminuire Cuculo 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 Ruscello Seme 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Ripetere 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 Mutandine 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 Cuculo Cuculo Capra Capra Orma Orma Tetto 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 Stella del Nord Stella del Nord Ruscello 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 Seme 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 Qualche volta Qualche volta Ripetere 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 Mutandine Mutandine Linea curva Linea curva Linea curva Linea curva Disonore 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 Bestia. Bestia. Limitare. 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 Morbido. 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 Angolo. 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 Orizzonte. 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 Gioielleria. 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 Rumoroso. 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 Ovale. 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 Linea curva. Linea curva. Disonore. Disonore. Bestia. Bestia. Limitare. Limitare. Morbido. Morbido. Angolo. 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 Orizzonte. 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 Gioielleria. Gioielleria. Rumoroso. Rumoroso. Ovale Ovale Ziola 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 Buco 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 Burro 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 Giocattoli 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 totale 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 impiegato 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 ufficiale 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 gamma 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 ghiglio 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 sete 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 viola viola buco buco burro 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 giocattoli giocattoli totale totale impiegato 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 ufficiale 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 spesso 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 corvo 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 pipistrello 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 cafetteria sale sale lombrico vigore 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 maglietta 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 bisogno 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 proporre corvo corvo pipistrello pipistrello caffetteria caffetteria sale sale maglietta lombrico per sere legale seguori VIGORE MAGLIETTA MAGLIETTA BISOGNO BISOGNO PESANTE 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 SEDIA ROTELLE SEDIA ROTELLE OSSO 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 PUBLICO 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 CODA CODA PUBLICO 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 ALLEGRO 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 NACCHERE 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 DISTRUGGERA DIFFICILE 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 sedia e rotelle osso pubblico coda pollo allegro allegro nacchere distruggere distruggere difficile difficile origliare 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 recinto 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 primo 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 erba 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 scalata nuvoloso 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 documento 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 parco parco padre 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 disporre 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 origliare origliare recinto recinto primo primo erba scalata scalata nuvoloso nuvoloso documento documento parco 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 padre padre disporre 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 batteria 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 ananas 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 piazza corsa carne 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 scemo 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 furioso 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 gettare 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 missione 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 vecchio vecchio batteria batteria ananas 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 piazza piazza corsa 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 rana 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 Furioso? Gettare. Gettare. Missione. Missione. Toccare. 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 Congelare. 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 Chiodo. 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 Avvisare. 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 Sfida. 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 Pietra. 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 Numeri. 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 Marrone. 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 Nastro. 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 Pompiere. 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 Toccare. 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 Sfida. Sfida. Pietra. Pietra. Numeri. Numeri. Marrone. Marrone. Nastro. Nastro. Pompiere. Pompiere. Messa a fuoco. Messa a fuoco. Messa a fuoco. Messa a fuoco. Laboratorio linguistico. Laboratorio linguistico. Laboratorio linguistico. Laboratorio linguistico. Stupido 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 Parlare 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 Oca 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 Concentrarsi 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 Grattacielo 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 Rinoceronte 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 Convenienza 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 Diario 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Laboratorio Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Stupido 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 Oca Oca Concentrarsi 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 Convenienza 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 Diario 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 Sarto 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 intelletto calendario calendario privilegio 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 influenzare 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 passaggio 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 spazio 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 bagnato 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 quinto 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 difficoltà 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 sarto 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 intelletto intelletto calendario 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 privilegio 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 influenzare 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 passaggio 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 spazio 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 bagnato bagnato quinto quinto difficoltà difficoltà flusso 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 cerbo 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 guanti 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 camicia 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 conno fegato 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 laboratorio di scienze laboratorio di scienze laboratorio di scienze alto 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 lingua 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 flusso autorizzazione flusso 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 camicia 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 calico lico calico camicia automensen Autorizzazione Carte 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 Giugno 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 Congelamento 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 Ruga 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 Risultato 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 Microscopio Microscopio Fissare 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 Sotto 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 Mummia Mummia Labbro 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 Gio Carte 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 Ruga Risultato Risultato Microscopio Microscopio Fissare Fissare Sotto Sotto Mumia Mumia Labro Labro Credenza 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 Ventoso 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 Serpente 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 Auto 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 Arba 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 Stretto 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 Coltello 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 Panettiere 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 Canuccia Cannuccia Occidentale Occidentale Credenza Ventoso Serpente Auto Auto Arba Arba Stretto Coltello Coltello Panettiere Panettiere Cannuccia Cannuccia Occidentale Occidentale Aquilone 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Ascolta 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 Leggere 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 Nuoto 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 Cipolla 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 Gioia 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 futuro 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 arancia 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 gentile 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 aquilone aquilone il petto il petto ascolta ascolta leggere leggere nuoto nuoto cipolla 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 gioia gioia futuro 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 arancia arancia gentile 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 dolore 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 romanza forme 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 flore sinistra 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 2 fragola chiave chiave guancia aragosta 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 passeggeri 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 dolore dolore romanza romanza forme forme sinistra sinistra 2 2 2 fragola fragola chiave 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 guancia aragosta guancia aragosta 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 pubblico ufficiale pubblico ufficiale lavaggio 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 boxe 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 grato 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 conduttore un paio di scarpe un paio di scarpe un paio di scarpe energia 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 stagione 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 Stagione. Esagono. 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 Morire di fame. Morire di fame. Morire di fame. Morire di fame. Pubblico ufficiale. Pubblico ufficiale. Lavaggio. Lavaggio. Boxe. Boxe. Grato. Grato. Conduttore. Conduttore. Un paio di scarpe. Un paio di scarpe. Energia. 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 Stagione. Stagione. Esagono. Esagono. Morire di fame. Morire di fame. Politica. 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 Sollevamento pesi. Sollevamento pesi. Sollevamento pesi. Sollevamento pesi. Valle. Valle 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 Giocare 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 Ambizione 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 Includere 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 Morto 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 Esercizio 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 Suono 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 Viaggio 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 Sollevamento pesi Valle Valle Giocare Giocare Ambizione Ambizione Includere Includere Morto Esercizio Esercizio Suono Suono Viaggio Viaggio Terra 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 Ricerca Ricerca Caricatura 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 Porto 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Rinascita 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 Sociale Sociale Costruire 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 Costruire. Calcio. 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 Imporre. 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 Terra. Terra. Ricerca. Ricerca. Caricatura. Caricatura. Porto. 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 Carta geografica. Carta geografica. Rinascita. Rinascita. Sociale. Sociale. Costruire. Costruire. Calcio. Calcio. Imporre. Imporre. Infermiera. Infermiera. infermiera infermiera nove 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 picchio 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 di sicuro di sicuro di sicuro di sicuro fatto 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 segreto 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 parete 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 sottomarino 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 accedere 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 Cintura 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 Infermiera Infermiera Nove Picchio Picchio Di sicuro Di sicuro Fatto Segreto Segreto Parete Parete Sottomarino Sottomarino Accedere Accedere Cintura Cintura Sacro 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 Gattino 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 Baia Baia Estate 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 Accedente Prospedì Prosperità Prospedì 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 Marzo Irritato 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Triangolo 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 Da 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 Sacro Sacro Gattino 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 Prosperità Marzo Marzo Irritato Irritato Tempo Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Triangolo Triangolo da da forchetta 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 vampiro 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 eccellente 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 mercato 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 lumaca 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 abbandonare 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 bollitore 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 un pezzo un pezzo di torta un pezzo di torta amaro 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 nozze nozze forchetta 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 vampiro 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 lumaca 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 amaro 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 nozze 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 rivista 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 triste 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 guardia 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 luce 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 Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori Millimetro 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 Arcobaleno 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 Boschi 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 Quattro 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 Rivista Triste Triste Guardia Guardia Luce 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 Negozio di fiori Negozio di fiori Un'esercizio di fiori Un'esercizio di fiori Caccionario di fiori Quattro Un'esercizio di fiori Lubina Miozio di fiori 4 Una scatola di fiammiferi. Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Guarire. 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 Ostacolo. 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 Cellula. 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 Convenzione. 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 Negozio di articoli sportivi. Negozio di articoli sportivi. Negozio di articoli sportivi. Negozio di articoli sportivi. Crimine Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Capace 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 Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Rendersi conto Rendersi conto Guarire Guarire Ostacolo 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 Cellula Cellula Convenzione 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 Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Crimine Crimine Linea zigzag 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 Capace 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 strada bronzo bronzo sbaglio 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 tendenza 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 giacca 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 contemporaneo capi di abbigliamento capi di abbigliamento pulire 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 conchiglia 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 possibile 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 strada strada bronzo bronzo sbaglio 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 tendenza tendenza giacca giacca contemporaneo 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 capi di abbigliamento capi di abbigliamento capi di abbigliamento pulire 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 sopraciglia conchiglia conchiglia bello possibile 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 sopracciglio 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 Galleria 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 Sandwich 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 Alluno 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 Monopolio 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 Saggezza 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 Dot Trasmettere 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 Anormale Anormale Modello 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 Bloccare Sopracciglio Galleria Galleria Sandwich Sandwich Allunno Allunno Monopolio Monopolio Saggezza Saggezza Trasmettere Trasmettere Anormale Anormale Modello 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 Bloccare Bloccare Maglione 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 Benessere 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 autobus oro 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 corallo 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 spese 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 unico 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 conquista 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 puzzle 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 palestra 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 maglione maglione benessere benessere autobus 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 oro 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 corallo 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 spese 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 unico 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 corallo conquista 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 spese pesicolo palestra palestra λα pandora strisciare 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 zanziara Zangzare Eta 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 Abbraccio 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 Ipocrisia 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 Assedio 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 Uva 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 Memoria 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 Sfondo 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 Avidità Strisciare Strisciare Zanziara Zanziara Età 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 Abbraccio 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 Sfondo Assedio Avidità Museo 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 Tappeto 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 Pregiudizio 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 Indovina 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 Membro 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 Spada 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 Duccia Duccia Doccia Scivolare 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 Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Cartoneria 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 Museo Museo Tappeto Tappeto Pregiudizio Pregiudizio Indovina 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 Membro Membro Spada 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 Doccia Doccia Scivolare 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 Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Cartoleria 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 Avvitare Tenere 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 Foto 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 onestà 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 insistere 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 eleganza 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 postino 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 mais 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 libertà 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 flippe sforzo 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 foto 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 onestà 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 insistere sapere insistere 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 e e e lego e Eleganza Postino Postino Mais Mais Libertà Libertà Flip Flip Sforzo Sforzo Fiori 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 Passo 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 Annunciatore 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 Scrivi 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 Biografia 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 Scambio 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 Prendere Nonno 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 Quantità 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 Effetto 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 Fiori Fiori Passo Passo Annunciatore Annunciatore Scrivi Scrivi Biografia Biografia Scambio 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 Prendere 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 Nonno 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 Quantità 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 Effetto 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 Disprezzo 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 Rana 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 Odio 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 Piatto Mille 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 Invitare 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 Caviglia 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 Rispetto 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 Straripamento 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 Disprezzo Disprezzo Rana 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 Odio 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 Piatto Piatto Mille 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 Invitare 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 Caviglia Caviglia Rispetto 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 R 모� Re Rival Rpress ion Rispetto R Vis Infetto R Gambarett episode Rifiutare Sud Mescolare Importante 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 Hamburger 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 Chiamata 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 Inserisci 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 Montagna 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 grammo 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 famoso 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 rifiutare rifiutare sud sud mescolare mescolare importante importante hamburger hamburger chiamata chiamata inserisci inserisci montagna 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 grammo grammo famoso famoso mano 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 gallina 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 Mito Serratura Serratura Stazione Chiuso Chiuso Attore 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 Modalità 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 Vita Vita Credere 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 Mano Mano Gallina Gallina Mito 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 Serratura Serratura Stazione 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 Chiuso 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 Attore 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 Modalità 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 Vita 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 Credere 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 Sapone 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 Negozio Negozio Cine Negozio di Giacattoli Negozio di Giacattoli Giraffa In profondità In profondità In profondità In profondità Eredità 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 Resa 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 Infastidire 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 Sedersi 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 Elettronico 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 pompa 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 sapone sapone negozio di giocattoli negozio di giocattoli giraffa giraffa in profondità in profondità eredità eredità resa resa infastidire infastidire sedersi sedersi elettronico elettronico pompa pompa ordine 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 scuola bus scuola bus scuola bus scuola bus pentirsi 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 debole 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 Massimo Gola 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 Presto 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 Spiagge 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 Kaki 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 Scuolabus Pentirsi Pentirsi Debole Debole Violenista Violenista Massimo Massimo Gola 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 Kaki Sillabare Sillabare Nonna Resistenza Gloria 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 Melone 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 Cerchio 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 Acuto Principale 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 Acuto Via Lattea Via Lattea Via Lattea Via Lattea Animali marini Sillabare Nonna Nonna Resistenza Resistenza Gloria Gloria Melone Melone Cerchio Cerchio Principale Principale Acuto Acuto Via Lattea Via Lattea Via Lattea Animali marini Animali marini Vicino di casa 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 pentagono incidente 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 coniglio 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 nipote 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 chiesa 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 gambero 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 trappola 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 truco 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 in porta vicino di casa vicino di casa pentagono pentagono incidente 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 coniglio coniglio nipote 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 chiesa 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 hiobe timo di engine forgotten chiesa Importa Foca Fota Pericolo Sistema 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 Aula Aula Dire una bugia Dire una bugia Colori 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 Braccio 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 Volare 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 Autore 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 Architeto Architetto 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 Fota Fota Pericolo Pericolo Sistema Sistema Aula Dire una bugia Dire una bugia Colori Colori Braccio Braccio Volare Volare Autore Autore Architetto Architetto Entrata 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 Trattato Pantaloncini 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 Ambiente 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 Grassetto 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 astuccio leone deluso andare in barca entrata pantaloncini pantaloncini polmone ambiente ambiente grassetto grassetto astuccio astuccio leone leone deluso deluso andare in barca andare in barca soddisfatto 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 tè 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 Candidato Fazzoletto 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 Simpatia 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 Giuria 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 Soddisfatto Soddisfatto Te Te Trionfo Trionfo Stampare Stampare Lucertola Lucertola Grotta Grotta Candidato Candidato Fazzoletto Fazzoletto Simpatia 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 Giuria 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 Paura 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 Calanaro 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 Far Cadere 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 Aquila Dipendenza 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 Corpo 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 Bellezza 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 Mattina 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 Lunedì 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 Paura Paura Calanaro Calanaro Far cadere Far cadere Aquila Aquila Dipendenza Dipendenza Corpo Corpo Bellezza Bellezza Mattina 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 Lunedì Lunedì Coccinella Coccinella Scheletro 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 Città Natale Città Natale Città Natale Città Natale Retta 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 Selezionare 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Diavolo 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 Compasso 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 Storia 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 Farmacista Farmacista Proprio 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 Città Natale Città Natale Proprio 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 Diavolo Diavolo Compasso Compasso Storia Storia Farmacista Proprio Proprio Vivo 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 Attacco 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 Ostilità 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 Occupazioni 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 essere buono per essere buono per essere buono per essere buono per università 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 Abilità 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 Limone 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 Desiderio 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 Pratica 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 Vivo Vivo Attacco Attacco Ostilità Ostilità Occupazioni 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 Essere buono per Essere buono per Essere buono per Università Università Abilità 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 Pratica Tenero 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 Succo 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 Solitario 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 Cranio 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 Frutteto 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 Inventare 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 Aumentare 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 Samicerchio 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 Rallegrare Odore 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 Tenero Tenero Succo Succo Solitario Solitario Cranio Cranio Frutteto Inventare Inventare Aumentare Aumentare Samicerchio Samicerchio Rallegrare Rallegrare Odore Odore Regola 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 Speziato Speziato Orgoglioso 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 Modestia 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 Marciapiede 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 Chitarra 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 Romanziere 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 Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Cicala Regola Arresto Arresto Speziato Speziato Orgoglioso Modestia Marciapiede Chitarra Romanziere Romanziere Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Cicala Cicala Inquinare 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 Congratularsi Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Dati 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 Caserma Caserma Dei Pompieri Caserma Dei Pompieri Mercurio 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 Funzione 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 Saggio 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 Sala da musica Sala da musica Sala da musica Sala da musica Monotomia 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 Inquinare Inquinare Congratularsi con Congratularsi con Dati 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 Mercurio Mercurio Funzione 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 Saggio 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 Sala da musica Sala da musica Sala da musica Monotomia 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 Zio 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 Serra Serra Mucca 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 Spirale Spirale Argento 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 Masticare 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 Violento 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 Esplorare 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 Pera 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 Virtù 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 Zio Zio Serra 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 Mucca Mucca Spirale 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 Violento. Esplorare. Esplorare. Pera. Pera. Virtù. Virtù. Profitto. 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 Foglio. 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 Lusso. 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 Lunghezza. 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 Emozione. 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 Sacrificio. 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 Pace. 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 Tre. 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 Minuscolo. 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 Rifiuti. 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 Profitto. Profitto. Foglio. Foglio. Lusso. Lusso. Lunghezza. Lunghezza. Emozione. Lunghezza. Emozione. Emozione. Sacrificio. Sacrificio. Pace. Pace. Tre. Tre. Minuscolo. Minuscolo. Rifiuti. Rifiuti. affetto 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 Asta Porta e Bandiera? Asta Porta e Bandiera? Asta Porta e Bandiera? Asta porta e bandiera? Birra. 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 Ventunesimo. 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 Completare. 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 Terzo. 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 Fantasma. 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 Arma. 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 Lago. Lago. L'agro L'agro Naso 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 Affetto Affetto Asta porta e bandiera? Asta porta e bandiera? Birra Birra Ventunesimo Ventunesimo Completare Completare Terzo Terzo Fantasma Fantasma Arma Arma Lago Lago Naso Naso Pubblicazione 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 Unificare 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 Ansioso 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 Vaso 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 Rabbia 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 Piede Piede Fortuna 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 Stadio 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 Pettine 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 Solido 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 Pubblicazione Pubblicazione Unificare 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 Ansioso Ansioso Vaso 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 Rabbia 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 Piede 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 fortuna fortuna stadio stadio pettine pettine solido solido farmacia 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 libellula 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 orecchio generosità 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 Gennaio Sorpreso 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 Girasole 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 Istinto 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 Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Tostapane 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 Farmacia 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 Libellula Libellula Orecchio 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 Generosità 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 Gennaio Gennaio Piotrano Sorpreso Girasole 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 Istinto Istinto Saltare la corda Saltare la corda Tostapane Tostapane Strega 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 Capelli Capelli Vedere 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 Paracadute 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 Bussola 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 Negozio Negozio di Cosmetici Falco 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 Pizzico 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 riuscito scaltro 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 strega strega capelli capelli vedere vedere paracadute paracadute bussola bussola negozio di cosmetici negozio di cosmetici falco falco pizzico pizzico riuscito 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 scaltro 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 laboratorio do laboratorio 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 Furia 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 Assistere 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 Nuovo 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 Persona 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 Animale Domestico Animale Domestico animale domestico Animale domestico Preoccupato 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 Fuoco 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 Miglio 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 Riparazione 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 Laboratorio Laboratorio Furia Furia Assistere Assistere Nuovo Nuovo Preoccupato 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 Fuoco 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 Miglio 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 Riparazione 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 Buio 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 Insetto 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 Rivoluzione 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 Gonna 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 Schiocco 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 Elefante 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 Pionoforte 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 Tecone Latte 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Buio Buio Insetto Rivoluzione Rivoluzione Gonna Schiocco Elefanto Elefante Elefante Guidare Guidare Pionoforte Pionoforte Latte Latte Il quarto Il quarto Bicchieri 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 Viola Viola del pensiero Assomiglia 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 Sopra Sopra Pulito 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 Volere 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 Medicina Medicina Facilmente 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 Pattinando Impulso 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 Bicchieri Bicchieri Viola del pensiero Viola del pensiero Assomiglia a Assomiglia a Sopra Sopra Pulito Pulito Volere Volere Medicina Medicina Facilmente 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 Patinando Patinando Impulso Impulso Trasmissione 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 Ragazzo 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 Povero Povero Vanità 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 Suola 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 cultura viso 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 ellisse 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 dieci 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 saturno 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 ragazzo povero povero vanità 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 suola suola cultura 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 viso viso il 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 seminterrato dito del piede dito del piede cugino cugino annuncia pubblicitario annuncia pubblicitario annuncia pubblicitario sorpresa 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 gatto gatto pomodoro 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 però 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 nessuno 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 contrasto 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 seminterrato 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 dito del piede dito del piede cugino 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 annuncia pubblicitario annuncia pubblicitario sorpresa sorpresa discussion sesso NESSUNO CONTRASTO POTREBBE POTREBBE LE SCALE CALCOLATRICE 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 TACQUINO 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 RIMANERE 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 Calamità Dispessore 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 Soffitto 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 Tempestoso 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 Compromesso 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 Potrebbe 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 le scale le scale calcolatrice calcolatrice tacchino tacchino rimanere rimanere calamità calamità dispessore dispessore soffitto soffitto tempestoso tempestoso compromesso Bistecca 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 Poltrona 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 Castello Castello Persuadere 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 Pellacanestro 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 Caffè Abolire Abolire Parecchi Globo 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 Bistecca Coltrona Castello Castello Persuadere Persuadere Pellacanestro Pellacanestro Caffè Caffè Abolire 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 Autopompa Minuto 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 Nettuno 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 Vicino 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 Dito Vito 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 Fresco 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 Caffettiera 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 Eseguire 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 Commedia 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 Alieno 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 Paese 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 Minuto Minuto Nettuno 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 Vicino Vicino Dito Fresco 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 Caffettiera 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 Eseguire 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 Commedia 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 Alieno Alieno Paese Paese Soffio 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 Squalo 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 Germe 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 Novembre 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 Psicologia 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 Allenatore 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 gomito Nutrizione Elementare Elementare Uovo Soffio Squalo Germe Novembre Novembre Psicologia Psicologia Allenatore Allenatore Gomito Gomito Nutrizione Nutrizione Elementare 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 Uovo Uovo Risolvere Risolvere Cetriolo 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 Zia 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 Drago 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 Pazzo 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 Arte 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 Bianca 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 posto nido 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 risolvere risolvere cetriolo cetriolo zia zia drago drago pazzo pazzo arte arte reliquia reliquia bianca bianca posto posto nido nido giovanile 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 cavolo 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 agriturismo agriturismo sfera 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 porro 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 pastello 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 Schema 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 Stella marina Stella marina Stella marina Danno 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 Giovanile Giovanile Cavolo Cavolo Agriturismo Agriturismo Sfera Sfera Porro Porro Religioso Pastello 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 Schema Schema Stella Stella marina Stella marina Stella marina Danno Danno Magia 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 Raccogliere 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 Vestito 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 Lontano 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 Enorme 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 Motociclo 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 vero, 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 settembre. settembre, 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 magia, magia, raccogliere, raccogliere, cavalleria, cavalleria, vestito, vestito, metodo, metodo, lontano, lontano, enorme, enorme, motociclo, motociclo, vero, vero, settembre, settembre, altalena interruttore della luce interruttore della luce interruttore della luce interruttore della luce formazione scolastica formazione scolastica comune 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 fungo fungo proprietà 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 esperienza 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 applaudire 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 carestia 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 dolce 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 interruttore interruttore della luce formazione scolastica formazione scolastica comune comune fungo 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 Applaudire Carestia Carestia Dolce Dolce Pappagallo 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 Concorso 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 Impaurito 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 Comprensione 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 Cervello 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 Cazzo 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 Ristorante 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 Finestra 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 campione campione elicottero elicottero pappagallo concorso concorso impaurito comprensione cervello cervello cazzo ristorante ristorante finestra campione campione elicottero formica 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 calzini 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 ripido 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 cappello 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 notare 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 gamba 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 biscotto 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 Biscotto. Blu. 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 Vacanza. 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 Professore. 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 Formica. Formica. Calzini. Calzini. Ripido. Ripido. Cappello. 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 Notare. Notare. Gamba. Gamba. Biscotto. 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 professore poco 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 mezzo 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 candela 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 decorare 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 campo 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 5 5 5 5 opinione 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 padella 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 sangue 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 tazza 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 sanzo padella candela x padella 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 Cinque. Opinione. Opinione. Padella. Padella. Sangue. Sangue. Tazza. Tazza. Casa. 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 Azienda. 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 Disastro. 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 Rosa. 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 Veleno. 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 Colpa. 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 Plastica. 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 Salvador. Risoluto. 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 Barca a vela Reggiseno Casa Casa Azienda Azienda Disastro Disastro Rosa Veleno Veleno Colpa Colpa Plastica Plastica Risoluto Risoluto Barca a vela Barca a vela Reggiseno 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 Evitare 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 Fulmine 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 perdere sospiro sospiro individuale tirare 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 agonia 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 tigre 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 difetto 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 treno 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 evitare fulmine fulmine perdere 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 sospiro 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 individuale quindi indica sospiro sospiro tigre agonia tigre Tigre Difetto Difetto Treno Treno Metropolitana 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 Verde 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 Carta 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 Polpo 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 Ragno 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 Promettere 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 Poghimento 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 Pesare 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 Punto Punto Metropolitana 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 Verde Verde Poghimento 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 Carta Poghimento Ragno. Promettere. Promettere. Pagmimento. Pagmimento. Pesare. Pesare. Punto. Punto. Occhio. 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 Di. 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 Compositore. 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 Aocchi su ghiaccio. Aocchi su ghiaccio. Aocchi su ghiaccio. Aocchi su ghiaccio. Lungo. Lungo. Stimismo. Di. Lungo. Revisione Pulsante Pulsante Sognare Ping pong Ping pong Occhio Occhio Di Di Compositore Compositore A occhi su ghiaccio A occhi su ghiaccio Lungo Lungo Movimento Movimento Revisione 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 Ping pong Antenato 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 Sabato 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 Libra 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 Aprile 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 Onesto Violino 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 Agosto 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 Vecente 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 Curva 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 Chilometro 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 Antenato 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 Sabato Sabato Libra Libra Aprile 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 Onesto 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 Violino Violino Agosto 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 Vecente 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 Curva Curva Chilometro Chilometro Graziare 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 Problema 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 Francobollo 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 Pianta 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 Inverno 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 Sala Pentola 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 Dimettersi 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 Cuscino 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 Camice da notte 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 Problema Francobollo Pianta Inverno Sala Pentola Dimettersi Cuscino Camice da notte Tovagliolo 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 Pan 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 Kentante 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 Hanima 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 Nube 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 Velocità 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 Allungare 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 normale camion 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 tovagliolo tovagliolo pan pan cantante cantante anima nube nube velocità velocità emergere emergere allungare allungare normale normale camion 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 cameriere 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 pericolo pericolo Maschio Sentire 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 A voce alta Impresa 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 Nebbioso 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 Cameriere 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 Superare Superare Maschio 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 Sentire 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 A voce alta A voce alta A voce alta Impresa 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 Atteggiamento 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 Nebbioso Nebbioso Necessario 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 tradizionale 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 artista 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 evoluzione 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 topo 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 fabbrica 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 stile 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 tartaruga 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 Intelligenza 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 Insalata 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 Necessario Necessario Tradizionale Tradizionale Artista Artista Evoluzione Evoluzione Topo Topo Fabbrica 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 Stile Stile Tartaruga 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 Intelligenza Intelligenza Insalata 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Giustizia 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 Aiuto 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 Leggenda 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 documentario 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 Ufficio postale Telefono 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 telefono, isola, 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 per conto, per conto. a buon mercato, film, film, giustizia, giustizia, aiuto, leggenda, leggenda, documentario, documentario, ufficio postale, ufficio postale, telefono, telefono, isola, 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 raccolto, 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 specchio, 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 avventura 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 casalinga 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 prosa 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 fumo larghezza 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 ciliegia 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 amicizia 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 raccolto raccolto specchio specchio avventura casalinga casalinga prosa prosa rango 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 fumo fumo larghezza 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 ciliegia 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 amicizia amicizia invidia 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 berretto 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 Foglia Scientifico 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 Posteggio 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 Dritto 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 Mare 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 Uno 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 In generale In generale In generale In generale In generale Asino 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 Invidia Invidia Berretto Berretto Follia Follia Scientifico Scientifico Posteggio Posteggio Dritto Dritto Mare Mare Uno Uno In generale In generale Asino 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 Mago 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 Permettere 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 Libro Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Incontrare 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 Patriotismo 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 Ora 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 Umidità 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 Ospedale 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 Perficionare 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 Mago Mago Permettere Permettere Libro Libro Forza d'animo Forza d'animo Incontrare Incontrare Patriottismo Patriottismo Ora Ora Umidità Umidità Ospedale Ospedale Perfezionare Perfezionare Castagna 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 Scogliera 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 Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Sporco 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 Porta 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 Guanto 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 pizza nonni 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 cavallo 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 vela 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 castagna castagna scogliera scogliera cabina telefonica cabina telefonica sporco sporco porta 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 guanto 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 pizza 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 nonni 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 cavallo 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 vela vela nonni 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 Grazie a tutti